Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vento che soffi leggero sotto questo cielo d'autunno, si fa dolce il sentiero, a volte negli scialli le donne. Tu che partisti a settembre e te ne andasti lontano, amore d'antico sapore, baciami ancora e per sempre. Bella come un melo rosa, piuma nel vento il tuo viso, occhi appassati a qualcosa, a 16 anni l'amore è voglioso. A febbraio io mi fermavo alla fonte, il tempo di un lungo rosario, ancora sto aspettando che scendi. Malinconie sono le voci delle signorine, la processione del Corpus Domini. Sono le voci delle mie sirene e questo radicante è un canto che mi passa accanto. Coronella appesa lì in mur, zuppate d'acqua brillano al sole, salla lucielo, lo fumo di l'irmish, sfera del sole, batta la chiazza, nasa pizzato, popone de vecchia, no ad apriessa no sorece, lu tiempo velor. Non passa e non muore, a quando giove c'era lo sole, si vai ancora lippi di là, a fa compagnia chi non c'è sta, capilli d'argento da finestra aperto, lu tiempo bello sicuro non muore. Quant'anno viste arriva, passa lo tempo a pori e pienso, le coronelle li trovi là. Sciosciolà, scittolà, le coronelle buono parlà, sciosciolà, scittolà, le coronelle buono parlà. Sbatti portella, sbatti più forte, frusce e rifrusce, portano gli uscio a denuiute
c'è de sto paese tanto importante. Viento che giusci puro de notte, da coppa lo piano a pedale porte. Io c'ho più forte, vico vi vico, ai zasteccati io ti maledico. Le coronelle mi fanno sonna, paese mio non può muri, all'immeno un giorno, Sant'Anna mia, faccello tornare a com'era prima. E quanta cadesti o tocco e rovinar tue mura ad un gran tremuoto, fra le rovine tue con simil sorte, quasi tutti i tuoi figli ebbero la morte. 5 dicembre 1456, ad ora 11 notte, fu terribilis tremuoto e foroguaste le maggiore parte delle case de Ariano, Apice, Padule, Benevento e de Tocco. Sì, quel cataclisma determinò la distruzione totale di Tocco e Sala suo casale, e così ebbe la fine la città di Tocco. Quanto dolore e quanto sgomento dovevano provare quei pochi rimasti alla vista di quelle desolanti macerie. Dei pochi cittadini superstiti, la maggior parte esulò, solo qualcuno rimase attaccato al suo abituro pur screpolato. Qui quella poca gente, sfidando il destino, volle con nuova energia riedificare e riparare quanto la mano possente del fato aveva sconvolto. E qui visse, tra questi mura, con verve passione e attaccamento profondo. Il tempo lenì ogni affanno e dolore. Sempre su questo cucuzzolo fu costruito Tocco, ma di una grande città diventò un piccolo casale. Anno 1600. Quel borgo ridente, sia pur ridimensionato, continuò la sua vita, protagonista dell'intera valle di Tulanese, non più valle di Tocco. Qui vi erano operai, fornieri, falegnami, artigiani, calzolai, barbieri, bottegai di ogni genere, e notai, giuristi, musicisti, ecclesiastici di fama oltre terra natia. La vita scorreva lenta nella più assoluta normalità, sfidando le avversità del tempo. Da lontano si sentono voci festanti. Guarda in a noi che stiamo a capare, vecchi perduti tanti anni fa, nessuno conosce, volevate spalle, su curiosi è buono sapere. Si tocca Riello, sta ancora là. Sarà una giornata lunga e faticosa. Torneranno la sera, dopo il tramonto. A casa porteranno un po' d'olio, o formaggio, o qualche manciata di fagioli. Tanto gli daranno quei burberi signorotti. Quel povero fraticello. La carità. Un ducato, meglio l'olio delle patate. Arreta, arreta che la montagna. Fate la carità. Fate la carità. Mettete il sacco uccello.
prosciutto, uova e formaggio. Fatela carità, un ducato. E canta e suona con una fiscarella. Un ducato. E poi volendo a cantenne sono. Un ducato, due ducati. Uno di due ducati, meglio l'olio che il formaggio. Ma lui, hai capito? Non c'è male, Simone, così non è lui, se non è lui che è meglio i ducati. Ma quali ducati? Non ne stanno i ducati. Che mai più tornerò, voi da bui. Me ne ammo tu a fare padrone sotto. Per me. Sette a me, sui lo padrone e tu lo so. Voi invito a te, se non ne voglio lui, che mi piace? E non ne ho. No, non voglio io, matto. E non ne ho. L'arco le eroggito, è fatto giallo! Sembra quanto tipo! Giallo, ma poco fa verde! Sono 4 mesi che non piove, o patatello c'è pigliata a struie. Manco ne attramma d'acqua, pure le puzzole per sentirli fuori se ne asseccate. Oh Marumi, e che mi ho fatto male? Si è garzo tutto, erba, frungillitichi. La terra è diventata cotezza ingescata. Costa peggio l'odore della preta. Dammi quel fazzolettino, amo, dammi quel fazzolettino, vado alla fondello, vado alla Sant'Antonio mio bello, Sant'Anna mia bella, è proprio a rocco, ci vedo qua a fare per cadere mullo. Non vado, troppo accesaglio questo mondo fuori, ha detto pure lo prevede dall'Ardoro. Guerre, accisaglie e guerre. La gente si accende come a porci. Le cinghie, le cinghie, le cinghie. Hanno asseccati tutti. Hanno morti tutti. Nanarogni, girine, vipare. Hanno asseccati tutti. Allo cavolo. A tasso, a buffone, tutte le ginghe a seccare, è malannata.
una luce intensa. Gli angeli, sono scesi gli angeli dal cielo, nessuno li vede, sono scesi per i bimbi del borgo, quel magico borgo. Prende a seccare tutto, non è che il bufù, ne ha seccato tanto. Tanti anni fa. È malannato. Poco viene una pestilenza, peggio di quelle pretarone. Là ci fanno più di 400 cristiani muori. E chi l'ha di? Come l'hai saputa sta nuova? Non sape niente manco che presente Salvatore che tutto sape. Ah, che lo pannellone, tutto il lo sape. Cristo e Gesù Cristo uno per casa nel Samannà.
Padre mio bello, come ci mettete pure voi? Ma voi lo sapete che siete papazzi, noi se non buono pazzia, ma subito voi vado armati con queste scene, voi subito, subito. Io sa ragiono poco troppo, ma voi manco ce mariti. E ci ho capito, compà. Ma non è la prima volta. Voi chiude una volta. Compà, tieniti troppo la lingua longa, dice Mattetà. Compà, siete troppo un calone. Ah, compà, poverza, dice mo. Fino a mo passiamo, a mo mi hai fatto mille cose, veramente. Tu veramente fai, allora? Io passiamo, come voi li spinturate, tu subito ci è arrivato il dunque, compà. È meglio che ce ne vanno. Con il compare lui. No, compà. Ce la dice. C'era stato il terremoto, l'utrimuoto a Toccariello, come tanti in quel lontano 1600. Ma il popolo tocchese, come guerriero che non chiede aiuto, si trascinava con forza in macigno. E tutto scorreva. Pastori, contadini, un tozzo di pane, la vita nei campi. Zappano i contadini, i taglialegna, un pastorello con le caprette,
Una donna e le sorelle rassettano un capanno e preparano qualcosa da mangiare la sera. Donne sedute a comarò. Lontano 1600, era la vigilia della festa di Sant'Anna in quel piccolo borgo. Un ricco signorotto, padrone del castello situato sull'alto della Rupe, fece arrivare musici e pacchiane da molto lontano. Giravano per le strade, per i vicoli e andavano anche per le campagne. La gente era gioiosa e felice al loro passare. Annunciavano la festa. Tra i musici e la folla si è perso Angelo, il figlio di comare Liliana. Il pastorello, quelle donne chiedono di Angelo. Sorella, sarà andato con quei musici verso Maiore. Vedrai che tornerà, non disperare. Dio mio, ma che peccato ho già fatto, che peccato ho già fatto, ma perché Dio non mi fa sta razza? Ma Gesù Cristo mio, non parla, non disperare, sorella, non disperare. Dio non abbandona i propri figli. Confida in Lui, non temere mai. Ci sarà un giorno in cui tu dirai: ti ringrazio, Signore. Tu eri in collera con me, ma la tua collera si è calmata e tu mi hai consolato. Vedrai che qualcosa succederà. Grazie, va, grazie. Bomba! Bomba Giulì! Ma dove è buono chi sta? No, no! Prendiamo lì, è buono! Lo faccio per te! Voglia ci imbriaca allora! Andiamo lì! Di
mafiosi brutti figli e non la vanno finire in sul tempo. Io la capo non ce ne tengo. Prende la roba trovata. Se per stasera non me lo portate in casa, io vado a due lucini che pure te lo maresciallo. Sono con il mulli che è lì. Pesava 8 kg, pesava. Pesava 8 kg, pesava. Te lo giuro che se non vado a casa e saccio chi è stato, te lo sono buon canna ci tu lo sanno come una con Matteo. Come una con Matteo. I bambini scappano. Si Nicola. Si va a riposare con lo scopo. Però ogni tanto ci fatta. Lo bello boccio non ce va mai male. Ma io mettetemi un po' a te, diciamo. Mamma mia, non mi piglia l'infarto, non mi piglia il cibo. Non mi piglia il cibo. Assettati. Mamma mia, la... assettati. Mamma mia, che bello allo tenevo. Addolcito. Addolcificati. Vai, ma che te ne roba? No, allo, no. Quanto era? Tanto. Come? Tanto, Cicirino. Allora, Cicirì. Cicirino era. Ah. Mamma mia, non mi faceva venire a me. Vivi, vivi. Aspetta, no. Non ce la faccio. Ora è a lui. Ora è a lui. Ora è a lui mio. Ti rimanevano le pene, una paura! Ma fa quello da loco, dopo non me la! Stati zitto! Levati! Calmati! No! La notte se n'era aiuta la vecchia ancora là. Leva. Lui urlo che nasceva muscio e accatarrato. Lo sole per occhiaio quasi piccuto. Scendeva per le frasche nennonnello. Sudate e sdeoncate. Le femmine arrossate. Donne con le fascine, donne, miracoli di cielo, volti stanchi, mai rassegnati. Donne con le fascine, miracoli di cielo. Sarcine in capo,
e dammi sole e dallo tempo a fuori e viendo e dammi sole e dammi. Intanto si era fatta l'ora della merenda. Si rivola giustamente sempre il primo a prepararsi su ogni cosa. Si faceva merenda, la giornata era stata lunga e faticosa. A quell'ora della merenda si riposavano tutti, taglialegni, contadini, e tutti seduti a cerchio mangiavano con appetito, e come mangiavano, però il primo era sempre zio Nicola, aiutava anche a preparare. State di uni a morti, aspettate, pigliatevi lo muro, ti seduti a cerchio, andrebbe ad andare su un po'. Sirico, frittata massizza tre dieta, cudine arrogliata, ma che ti vedo? Sosicchia di vermone, cazzo e povino, tanto vino. Si ricordano che hanno buone ste vaschette. Si Nicola non ce ne resta, si fotti tutto io. Donna Giuseppina, la nobildonna imponente e spavaldosa con suo marito Don Ruggero. È lei che gestisce le rendite dei feudi? È lei che va dai poveri vassalli a riscuotere?
senza mai alleviare i loro disagi. Ma alle porte del Settecento qualcosa sta cambiando e non avendo più il controllo diretto dei sudditi è nervosa. Nervosa ma non lo dimostra, ha il sorriso dolce per tutti. Al suo passare tutti si inchinano e tutti sono ossequiosi. Buongiorno, signoria donna Giuseppina illustrissima. Non sono affari tuoi. Cammi, vatta a sé. Non sono affari tuoi. Ciò credo, vatta a sé. Cagnata lebbra che pecce! E la tua vita! Ai piedi di una montagna, un monticello chiamato Turi d'Occhio. Alla sua destra Tocco, alla sua sinistra gli occhi si perdono lungo i campi ondeggianti e freschi coltivati. Più giù c'è la contrada Maione, piccole casette, tanti tagliati. Il tutto impreziosito dai canti e dalle voci dei contadini che echeggiano quasi ovattati per la valle, arrivando fin sulla montagna, superando l'uturo dei mali consigli e costagliano, intrecciandosi armoniosamente. E quelle voci, a volte dolci, a volte prepotenti, squarciano il cielo, seguendo un percorso che conduce al divino. E po volendo contenne son penno prima cucciento e poni su mille e fanno lo cielo le tanta coluri non c'è sta spazio di nuvole e troni e posa posa e posa setta a secca di vicino. Puro zio il celoso che sta sempre insegna. Quando arrivano lo commento s'attenucciano e preano sempre. Come so devoto, che poti gli astumano pure. Padre nostro, che sia nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazioni, ma liberaci dal male, così sia. Facci chi scini noi che le che sali, dinta che sta anima e dinta lo cuore. Femmene mammi, miracoli cielo, che agnini allucano. Facci belle, santi a bunette a quando con me, lampi a sete a quando va male, bocche de chiena sempre a prea, femmine uomini a chi voglia stoma, facci belle. Sanizze e terra angostata su tutte sozze e mai abbattute te che sta terra su figli decreta fanno la guerra con facci de cera faccia basciate. Thank you.
su quell'ameno colle ai piedi di Toridocchio c'era un piccolissimo convento, un padre superiore di nome Giuseppe Maione e poi cinque frati francescani, padre Fabiuccio Napolitano, padre Mario, padre Gerardo, padre Silvio, padre Luigi. E così si era fatta l'ora dei vespri. Ave Maria, piena ti salvo di io, sorella mia! Voglio morire di ciò, Rosario, che mi fa? Padre Superiore, è di una persona. Padre Giuseppe, Rosario. Padre Superiore, che così sta scritto? E non mi pare. Tu sei stato. Non è stato. Il è sempre padre Fabio. Papà tu sì. Voglio un basta. Basta, voglio vediamo da finire. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori adesso. Voglio ma dico, ma è un rosario di una famiglia di contadini, umili e ricchi di fede la famiglia Loia, padre, madre e tre figli. Il più grande, Angelo, era sordomuto dalla nascita. Questo era il dolore più grande per la povera famiglia. E la madre non si rassegnava, non poteva rassegnarsi, sperava, sperava e tutti i giorni pregava a Dio con tutte le forze per il povero Angelo. Angelo non fa ritorno a casa da diversi giorni. Forse si è perso tra i boschi, ma non è nuovo a tutto questo. Spesso lo fa, con i ramoscelli costruisce un piccolo pagliaio e a volte rimane a dormire quando è naguale, quando accosta Giano. Sta tornando dalla montagna anche il fratello Gianluca. Nuova Asturiello, ci mancava la parola, eppure la sintù. La mamma e lo padre preavano a noi. Fanciulini, non fossi visto. Niente a dire, è da stamattina che l'abbiamo trovato. E non l'abbiamo trovato da nessuna parte. Non l'ha già visto da stamattina, non lo posso trovare. Come va a fare? Ma dai, che tu stai? Oh, da dire, ce l'hanno pensato sua madre, ha pensato trovo. Gesù Cristo mio, Dio mio, come già fa? Che le pure se lo chiama, non sente, non fa. Lo so, ci manca. Andiamo di vedere, da stamattina, ma niente. C'è Stefano Tulicino. Ecco padre Silvio, quel povero padre cercatore ne ha fatta di strada oggi e è andato a bussare a tutta la valle vitulanese. Colui, uglioco Simone, colui può venire da Carria Travi. Tutte le sere sembra la stessa catarinella. Cacca sera di questo, Gesù Cristo mio, perdonami, ci dallo la zappa in capo. Che sto sta pensando si Nicola, che fra poco va all'attacco. Ma si Nicola tiene l'anima indurcigliata di sirpe e di vipere. Lo allo, non ancora l'ha trovato. Va bene, Cuccino. Pensi che lo allo, senti a cosa è Cuccino.
Fermati, Simo! Fermati, no! Fammi vedere un po' che adesso sa cucci! Chi lo ha lo mio, ti disseccati! Fammi vedere, fermati, stati fermo! Stati fermo! Ma che fine l'ha fatto fa? Te l'hai venuto o te l'hai mangiato? Chi lo non mi hai pigliato, io! Come te l'hai pigliato? E chi è? Guarda la carità! Quella carità, a che storia? A che storia mi trovano carità? Quella carità? Almeno un ducato! Un ducato! E cioè devo andare a ridere in Ducato! Noi per un Ducato faticammo notte e giorno e la mangiata ai mauci non ce la danno! Tu vai trovando un Ducato! E te la giacca a pantalerini, va a andare a ti pistichi in capone! Ma che da mangiare agli affamati! A mangiare gli affamati! E ti mangiasse pure a te, la ti mangiare affamati! Ci affamatemi! Ci affamatemi! La pace sia con voi! Con me, con me va la tenna, ma mi stanno uvati. Lo amo, lo tenete a chi lo saccuccia. Non lo tene, non lo tene. Se l'ha mangiato o se l'è venuto sto fatente. Cammina, cammina, pettolone. Le donne vengono da Maione, donne. Molti stanchi e mai rassegnati. Donne belle, miracoli di cielo. Anche lo zio Giovannino, suo fratello Sguincetto e i cani Leone e Fioravanti col gregge stanno tornando dalla montagna. Lo aspetterà sua moglie e altri piccoli. Oggi una pecorella ha dato alla luce due agnellini. Anche compa Luigi, il padre di Angelino, torna a casa, preoccupato, desolato. Il figlio non si trova, non si trova. È da oggi che lo sta cercando. Ecco qua. Muoviti a pietà! Metticelo in mani giù!
figlio mi esporterà. Figlio mio, che poi non te l'avamo stipato. Oh figlio, come li mo fa? Chiamamolo compare. Chiamamo sta gente, io me l'ho trovati, prego, non faccio più riposati, giuro, io me l'ho trovati. Siamo fiduciosi. Compa! Poiché adesso puoi sentire e puoi anche parlare. Chiama tua madre che ha tanto pregato per te. Chiama tuo padre. Chiamali, vedrai, ti sentiranno e tu potrai sentire loro. Di loro che il nostro desiderio è essere ricordati con un piccolo pensiero. Lassù, una cappella, affinché il popolo di Tocco e dell'intera valle possa venire a venerarci, e noi dall'assù pregheremo per voi, saremo i vostri protettori. Ma voi chi siete? Chi vi ha mannato qua? Da donna venite? Io mi chiamo Cosimo, mio fratello Damiano. Siamo servi di Dio, veniamo da lontano oriente. Questa sera siamo scesi di là, guarda, è lì che abitiamo, dietro quella piccola nuvola. Dio mio, che grazia grossa, Dio mio, come faccio male in questa invità? Noi siamo una povera famiglia, siamo pulire, io non tengo niente. Voi dite poco che formaggio, non hai niente, ho tre castagne. Che posso fare? Dicitemi voi, che posso fare? Dicite, che lassù, posso fare? Lassù, è lì che vi aspetteremo. Mi sei aiutato a me.
Padre nostro. Paradiso sta.